non ronchiamo i coglioni? no io rotto i coglioni alla scarpa si si ma cos'hai tirato? da merda? imbasso da Discomen 1 imbasso da Discomen 1 ma che cazzo è? adesso gli faccio vedere i miei cazzo di cosi i miei cazzo di no cazzo ma subisce via Discomen via via via